La città di Lecce scala la classifica dei comuni capoluogo più green d'Italia, raggiungendo il 40esimo posto sul territorio nazionale e guadagnando quindi 35 posizioni rispetto allo scorso anno nel rapporto nazionale-ecosistema urbano 2023 di Lega Ambiente, realizzato con il contributo scientifico di Ambiente Italia e la collaborazione del Sole 24 Ore sulle performance dei 105 capoluoghi italiani. Prima città in Puglia, Lecce, seguita da Brindisi. Anche quest'ultima guadagna 10 posizioni, raggiungendo il 69esimo posto nell'ultimo report. Per Bari e Taranto invece ha percorso opposto. Il capoluogo pugliese infatti scivola al 90esimo posto, perdendo ben 5 posizioni rispetto al 2022. Taranto invece passa dal 59esimo all'attuale 67esimo posto. Per Foggia la classifica risulta invariata con il capoluogo Dauno che si conferma a Fanalino di Coda in Puglia con la 93esima posizione a livello nazionale. Nel report in merito a livello della qualità dell'aria in relazione ai limiti di legge dell'Unione Europea ai valori guida OMS per la tutela della salute umana 2022, Lecce viene inserita in classe ottima. Sul fronte di un'altra delle emergenze urbane presenti nello studio, la dispersione di acqua potabile, Bari ha una percentuale maggiore rispetto alla media nazionale dei capoluoghi di regione. 37,1% il dato nazionale, 42,6% per la città pugliese. Sul rapporto ecosistema urbano è intervenuta anche Lunetta Franco, presidente Lega Ambiente Taranto, che ha commentato i valori relativi alla qualità dell'aria. Da leggere, spiega l'ambientalista, alla luce della patogenicità delle polveri indicata dagli studi MISA e DEPIAIR, sono stati ottenuti a fronte di una produzione dello stabilimento siderurgico molto bassa, ma risultano comunque superiori ai valori limite suggeriti dall'Organizzazione Mondiale della Sanità per il PM10 e il PM2.5.